Alleluia, alleluia, alleluia Vai in mano da tutte, vai Sei felice? Le mani sono pure Che bello, è lungo Hai visto che è carino Amore, che bella sorpresa che ti hanno fatto Il clima d'accetto è per Ludo Quale vuoi Ludo? Ottima scella Grande venditrice Tu no, eh? Io no Tu non puoi mangiare niente Vero Ludo? Com'è? Hai detto grazie? Che cosa stai mangiando tu? No, vabbè, guarda, solo tu Solo tu Ehm... C'ho fatto la cioccolata No, ma tu stai a seconda Io non so Via Via Ah, tutto in bocca No, oggi così Ciao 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 Ciao